E' l'ora, e' e' Francesco Arca, e' Corona lo ciappa del culi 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 costantino Cioè voglio dire, tutte le ragazze qua pensavano che lui fosse un macio, un bel figo, Corona Perfino tu che non sei umano Tu c'hai la barba in basso, ah sei l'indicchione del paese, ciao Ciao, volevo conoscerti, ciao Si è difficile di staccare la mano In effetti ragazzi se lo guardate bene c'ho la faccia di uno con un uccello così piccolo che quando pisce si bagna le palle A tuo confronto un caccatoio è Avatar